Come si vive a Valviano? Molto bene, sotto la porsi andate per un bicchiere Il viaggio finisce qui con Bruno da Valviano Sembra avanti Fai la campagna? No, faccio niente Pensionato? Un bicchiere Non si può dire, pensionato, dai Eh, proprio vuoi Da Valviano un saluto Non si può dire, c'è Bruno Dai, c'è Bruno Che ti può dire? Quelli che stai dicendo, c'è Bruno Ah, dai, dai La campagna l'ha dicendo, Bruno La campagna... La campagna è la campagna La campagna è la campagna, non ci ha ammettato Ah, Bruno, fammi dire, ma quante aziende si abita su Valviano? Poca? Eh, sono io tutti Tutti quanti, vero? Tutti quanti Ma per i stranieri, però... Stranieri? Due aziende grandi, c'è Castelli Due aziende di Castelli Perché su è tutto isabitato Tutti isabitati le case Tutti isabitati su Valviano Tutto a Castelnuovo se ne va qua A Valviano Valviano si fa una sera la gente, va bene, va bene Grazie a voi E dopo vanno a Castelnuovo, dopo vanno a sciare in montagna a fare il viaggio Invece a Castelnuovo... Oh, Bruno, ma tu... Non viaggiare perché c'è già quando fa la neve... Oh, Bruno, ascolta, tu un appartamento in Giri Castelnuovo? Nooo... Eh, oh Bruno, un appartamento a Castelnuovo non ci vuole Vedi che sotto la campagna di cannaiole La campagna di cannaiole Per te l'appartamento fosse la morta, bro Nooo... Maai... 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 Sempre... Grazie, Bruno, grazie Sempre Valviano, viva Il tuo cuore... Il tuo cuore è Valviano, grazie, Bruno Grazie, Bruno Grazie